Cari amici testimoni di Geova e pubblico in generale, un saluto a tutti voi e specialmente a tutte le persone e testimoni di Geova che mi hanno scritto per desiderarmi auguri per la qualità dei miei video che ho caricato in YouTube riguardo alla società Torre di Guardia. E prima di tutto voglio sua comprensione per la grande quantità di errori grammaticali che io potrò commettere da qui in poi al esporre il mio discorso che io vado a dare ora di un assunto molto importante per riflettere insieme. Mia missione qui è fare conoscere a tutti voi quello che la società Torre di Guardia non le va bene che voi sappiate. Mia missione qui è soltanto fare conoscere a tutti voi quella informazione che io avevo in mio potere nelle mie mani per dare a tutti voi e mettere sulla vostra tavola per la sua considerazione. Oggi voglio trattare altro assunto molto importante riguardo a una torre di guardia di data 15 di dicembre del 2003 e questa torre di guardia che voi potete vedere qui, questa è la mia rivista in spagnolo che è mia lingua madre e qui c'è un articolo molto interessante che forse molti testimoni di Geova lo hanno trascurato e non lo hanno capito a profondità. Qui c'è un articolo veramente importante che la società pubblica per dare un grande messaggio al mondo e anche ai suoi membri. E questo lo possiamo vedere qui principalmente nelle pagine 14 e 15 di questa torre di guardia che voi potete vedere qui. Qui dice stare vigilanti diviene più urgente. E questo è il titolo di questo articolo che la società pubblica e tratta qui e mette, come noi possiamo vedere qua, mette il testo di Matteo 24, 42, che noi sappiamo molto bene, che dice: siate vigilanti dunque perché non sapete in quale giorno verrà il vostro Signore. E qui la società, come ho detto, dice che il rimanere o stare allerta o vigilanti è più urgente ora. E qui tratta un articolo molto interessante che io voglio trattare con tutti i testimoni di Geova. Prima di analizzare questo articolo, voglio ricordare a tutti voi che una strategia della società Torre di Guardia sempre fu dare una luce al finale del cammino a tutti i testimoni di Geova che aspettano il nuovo mondo e anche per incoraggiare i suoi membri per andare al servizio del campo a predicare e raccogliere più persone del mondo, delle nazioni, e raccogliere a tutti loro per salvarsi dentro del gregge della società Torre di Guardia. E questa è la missione che fanno tutti i predicatori, tutti i testimoni di Geova che vanno al servizio a predicare giustamente per portare la verità della società Torre di Guardia a tutti loro e che vengano alla società per trovare la salvezza. E questa è la missione di un testimone di Geova, e giustamente portare gente delle nazioni per diventare testimoni di Geova e così
possono salvarsi nell'Armageddon. Nel passato la società Torre di Guardia aveva commesso sempre l'errore di fissare date false della fine del mondo per incentivare i suoi membri a uscire al servizio e predicare con molta più insistenza, con più volontà per annunciare una fine del mondo che mai aveva accaduto, e questa era una strategia che faceva lo schiavo, la società Torre di Guardia, per incoraggiare ai membri a seguire predicando con urgenza una fine del mondo. Ma la società Torre di Guardia aveva commesso tanti errori fissando false date della fine del mondo che tutti sappiamo che fu così. Il pastore Russell aveva cominciato con questa idea di insegnare ai suoi membri che la fine del mondo accadrebbe per il 1914, e così tutti i suoi seguaci aspettavano la fine del mondo con molta voglia, con grande desiderio. Quando non aveva accaduto la fine del mondo, secondo aveva insegnato il pastore Russell, i loro seguaci sono rimasti delusi del pastore Russell. E Russell ha dovuto anche dopo cambiare la data per 1915, e altra volta egli aveva sbagliato e l'anno dopo egli muore nel 1916 con tutti i suoi seguaci così delusi. E la stessa cosa aveva fatto il giudice Rutherford nel 1919 in poi, quando aveva cominciato a dare il suo discorso milioni che ora vivono non morranno mai, fissando una data fissa per 1925, e così ha fatto che i suoi seguaci predicassero per tutto gli Stati Uniti e al mondo una fine del mondo per 1925, e la società ha potuto guadagnare molto soldi vendendo suoi libri così, con una falsa profezia per il 1925, e logicamente hanno fatto molto soldi annunciando una menzogna, e i loro seguaci uscivano al servizio del campo per predicare con molta gioia, con molta volontà, pensando loro che la fine del mondo avrebbe accaduto nel 1925. Dopo la stessa cosa aveva fatto Fred Franz, perché si sa molto bene che la società negli anni 70 aveva comprato molte nuove macchine per la stampa di libri e riviste, e hanno dovuto rinnovare tutta la macchinaria di stampa che la società aveva in Brooklyn, in Bethel, che erano obsolete, antichi, molto vecchi, avevano bisogno di rimpiazzare tutte le loro macchine di impressione con macchine offset che avevano uscito al mercato, queste nuove macchine per fare stampe di libri e riviste più rapidamente, e questo significava una inversione di soldi molto grande, e la società ha dovuto fare una pianificazione per poter pagare questa compra di nuove macchine di stampa, e tutto il debito che avevano acquisito da banche. Era necessario assicurare un flusso di cassa di soldi, un flusso di cassa di soldi per poter compiere con la banca e poter pagare quelle nuove macchine che loro avevano comprato negli anni 70, queste macchine offset che avevano uscito al mercato in quegli anni. E per assicurare un ingresso di soldi, la società ha dovuto pensare in fissare una data dal fine del mondo, così la società poteva stampare riviste e libri annunciando una fine del mondo per i prossimi 10 anni, cioè che nel 1965-66 la società aveva cominciato
a pubblicare libri e riviste Una fine del mondo per 1975 e se aveva insistito in questo assunto per 10 anni, così i testimoni di Geova potevano uscire al servizio per vendere questi libri, queste riviste alle nazioni, sempre insistendo in questo punto della Una fine del mondo per 1975 e i testimoni di Geova uscivano al servizio così con molta urgenza predicando una fine del mondo che presumibilmente accadrebbe nel 1975 e la società ha potuto guadagnare molto soldi con una menzogna e così poter tenere la cassa, il denaro disponibile per poter compiere con la banca perché avevano comprato queste macchine al credito e dovevano pagare e loro, la società, doveva assicurare l'ingresso di soldi e per questo motivo si aveva inventato questa falsa data dalla fine del mondo, nel 1975. Forse voi mi direte come so tutto questo io, come lo so, come è vero questo. Forse voi mi chiederete come so tutto questo io, come è vero questo. Vi dirò che nell'anno 1988, quando io sono stato vivendo negli Stati Uniti per 10 anni, ho conosciuto a un signore in quel tempo che aveva circa di 85-90 anni, stiamo parlando dell'anno 1986, e questo signor aveva stato lavorando per la società Torre di Guardia, era un testimone di Geova molto antico dentro della società e egli era molto amico di Fred Franz. Erano amici della infanzia e si conoscevano quando erano giovani tutti e due, erano amici dell'infanzia. E quando è diventato Fred Franz presidente della società Torre di Guardia, questo signor che ho conosciuto negli Stati Uniti già vecchio nel 1988-89, io era un giovane di 38-39 anni, e mi parlava che ogni tanto egli andava a visitare al signor Fred Franz a Bethel, perché erano amici di tutta la vita, di quando erano piccoli. E un momento così di molta fiducia. Abbiamo parlato sull'anno 1975, io avevo parlato con questo signore che come Franz aveva potuto fissare una falsa data della fine del mondo, e quando questo signor, questo vecchio testimone di Geova, io aveva chiesto su questo assunto del 1975, egli mi disse che aveva parlato una volta con Fred Franz dopo 1975, come ho detto, erano molto amici di tutta la vita e avevano una fiducia tra loro molto grande perché si conoscevano da piccoli e avevano giocato insieme nello stesso quartiere. E quando le aveva fatto la domanda perché egli aveva fissato una data così falsa per la fine del mondo per 1975, Franz le aveva confessato a egli che la società in quel momento aveva un urgente bisogno di rinnovare tutte le stampe obsoleti e che non servissero per stampare, in vista che il numero di membri e di persone che erano in aumento richiedeva più macchine più efficienti per poter stampare più libri e riviste e che non avevano i soldi per poter rinnovare tutte le macchine che loro avevano così antichi e che era necessario comprare nuove macchine e che era anche necessario assicurare l'ingresso di soldi e fare che queste macchine lavorassero tutto il giorno a quasi a 80% della capacità installata per poter generare soldi e poter
con sua produzione, cioè della produzione di libri e riviste, poter pagare dopo alla banca tutto il debito che la società aveva acquisita con le banche, e così era necessario fissare una strategia per assicurare l'ingresso di soldi, e che egli aveva parlato con Nor pianificare una falsa data per 1975. Così, con 10 anni di un'assicurazione del flusso di soldi, con un annuncio falso di una fine del mondo per 1975, la gente, i seguaci andrebbero al servizio a predicare con molta urgenza e così prendere i soldi, perché in quel tempo si vendeva tutto i libri portavano il prezzo dentro anche le riviste, e questa gente, testimoni di Geova, andrebbero al servizio a predicare per portare i soldi, per poter pagare dopo alla banca tutto il debito per la compra delle nuove macchine che la società aveva fatto negli anni 70. E questo fu un segreto, e questo me lo aveva detto un uomo che ora è morto, molti anni fa è morto. In quel tempo io lo avevo conosciuto, ma questo signore era un uomo molto vecchio. Io avevo 38-39 anni e egli aveva quasi 90 anni di età nell'anno 1989. Era la stessa età del signor Franz. Erano molto amici, e anche egli mi mostrò una fotografia con Fred Franz insieme, molto giovani insieme, una fotografia, tutti e due insieme. E Franz aveva confessato che egli sapeva che questa data era falsa, e anche Noro sapeva che era una data falsa, però era necessario dare produzione alla nuova macchinaria, così queste nuove macchine potevano pagarsi da solo, così con la sua produzione, pubblicando e stampando libri e riviste con questo annuncio per la fine del mondo per 1975, e così tenere una ragione, sempre stare insistendo in questo assunto di una fine del mondo, e poter così vendere miliardi di libri annunciando la fine del mondo per 1975. E questo è un segreto che io condivido con tutti voi, cari amici, perché questa persona è già morta, e egli mi aveva contato questo in segreto, e mi aveva detto che non voleva morire senza dirmi cosa gli aveva detto Fred Franz a egli su questo assunto di 1975, che tutto fu una menzogna, una pianificazione per poter dare un grande flusso di cassa alla società, per tenere disponibile il denaro per poter pagare la banca per il debito acquisito della banca per comprare queste nuove macchine di impressione. La società Torre di Guardia sempre ha visto che è molto importante mantenere ai suoi membri così con paura, dicendole sempre che è molto urgente, che il tempo si è avvicinato, che la fine del mondo sta proprio dietro l'angolo, e che è molto importante, urgente, il tempo si è avvicinato. E questa è la stessa storia di tutta la vita. Questo si è detto sempre nel passato, nel tempo di Russell, di Rutherford, di Nor Franz, sempre annunciando che la fine del mondo stava molto vicino, proprio dietro l'angolo. E questa è una storia di sempre. E la strategia qui è causare paura ai membri e dare questo incentivo per andare a predicare, dando una luce al finale del cammino, che la fine del mondo, il nuovo mondo sta alla fine del tunnel. E questa è la strategia che usa la società Torre Guardia, sempre mettendo nella mente, questa è una forma di manipolazione, mettere nella mente dei testimoni di Geova che la fine del mondo sta molto vicino, che è urgente uscire a predicare.
portare gente all'organizzazione. È la stessa storia di sempre, la storia di sempre, cari amici, testimoni di Geova. La società ha bisogno di due cose: mettere paura ai membri, per manipolare ai membri, per far loro andare a predicare con molta urgenza alle nazioni e logicamente prendere più contribuzioni e donazioni per arricchire la società. Loro hanno bisogno sempre di soldi. E l'altro punto è che è molto importante che i testimoni di Geova tengano una luce alla fine del tunnel, con la prospettiva del nuovo mondo, e che la luce sta là e è necessario andare rapido, presto, per uscire da quel tunnel e entrare al nuovo mondo. La società Torre di Guardia ha imparato che fissare date per la fine del mondo ha lasciato un brutto nome alla società, con un discredito totale, e ha cambiato di strategia. E ora, attualmente, la società Torre di Guardia ha bisogno di mettere paura ai membri, dicendo che la fine del mondo sta vicino e che è necessario che loro vadano al servizio del campo per predicare con più sforzo, con più volontà, e per far questo la società mette paura e dice che la fine del mondo sta molto vicino e fissa ora la data della fine del mondo senza scrivere la data, cioè la società ti porterà a che tu fai il calcolo della data della fine del mondo, ma la società non mette la data, l'anno della fine del mondo come faceva prima nel passato, perché sanno che questo lascia molto male la società Torre di Guardia, e che è meglio dare la data senza dirla. Non so se mi spiego. La società usa una nuova strategia e fissare la data senza metterla nella rivista né nei libri. Non mettono mai più la data della fine del mondo, ma lo lascia come un compito per il testimone di Geova, dando a loro una spiegazione che porta all'anno della fine del mondo che si sta aspettando, come ho detto, senza mettere la data, però te lo lascia come una assegnazione di scuola, per che tu lo fai e tu solo arrivi a questa data. E questa è la strategia che usa oggi la società Torre di Guardia, cari amici testimoni di Geova, così non lasciano nessuna impronta di una falsa data della fine del mondo, perché loro non vogliono cadere nello stesso errore del passato fissando la data, l'anno della fine del mondo, come loro facevano prima. Ora la società ha cambiato, come ho detto, di strategia per dare altra nuova data della fine del mondo che si avvicina, che i testimoni di Geova stanno aspettando, però senza mettere l'anno. E la società molto intelligente, molto furba, ha fatto i testimoni di Geova che loro stessi facciano il calcolo quale è questa data della fine del mondo, per mezzo di dare una spiegazione che si trova giustamente in questa torre di guardia che io vado ora a leggere a tutti voi. Io vado a fare riflettere a tutti voi quale è la spiegazione data per la società che porta ai membri per se stessi a arrivare alla data della fine del mondo senza fissare per iscritto nella torre di guardia l'anno che la società mette ora come la data della fine del mondo, perché la società non vuole sbagliare come prima e rimanere come un falso profeta convinto e confesso. Ora la società lascia il lavoro di
arrivare alla data ai suoi membri senza mettere la data nella rivista né nei libri. E così la società rimane così innocente. E questo si chiama lanciare il sasso e nascondere la mano. E questo è la cosa che la società fa in questa rivista. Per dare e annunciare e mettere in mente ai testimoni di Geova e al mondo che leggono questa rivista che la fine del mondo accadrà nell'anno 2034. Però non mette questo anno, non lo scrive, non sta scritto, non sta impresso questo anno in questa rivista, come lo facevano tanti anni fa con le prime false date della fine del mondo che la società aveva annunciato nel passato. Ora la società, come ho spiegato, ha cambiato di strategia per dare una nuova data della fine del mondo, per mettere nella mente dei testimoni di Geova che nell'anno 2034 la fine del mondo accadrà e che loro devono correre per andare a predicare alle nazioni per salvare a più gente possibile, come facevano nel passato nel 1975 per esempio, così spaventare i suoi membri e affrettarli a dare al servizio per predicare a più persone possibili. E così arricchirsi vendendo libri e riviste alle nazioni come avevano fatto nel 1975. E la società fa la stessa cosa ora per promuovere e incoraggiare ai suoi membri che è urgente, che devono stare vigilanti perché il tempo si è avvicinato la seconda venuta di Gesù Cristo, Matteo 24, 42, e che dobbiamo rimanere vigilanti perché non si sa in quale giorno verrà il nostro Signore per seconda volta. E secondo la società fissa altra volta la data della fine del mondo senza dire l'anno, ma lasciando il compito di calcolare la data ai testimoni di Geova, dando alla società dati diversi che porta alla data della fine del mondo. E questo vado a dimostrarlo leggendo questa rivista che voi potete vedere qui. Forse voi lo avete in vostra casa. Questa è la copertina, così voi potete ricordarlo. Questa è la copertina e la data che si legge qua è 15 di dicembre 2003. «15 dicembre 2003, pagina 14 e 15». Ma anche voi lo potete vedere questo in suo CD-ROM della biblioteca della Società Torre di Guardia. Io vado a leggere non tutto questa rivista, soltanto questa parte della pagina 14 che dice che è necessario essere vigilanti o rimanere vigilante perché non sappiamo in quale giorno verrà il nostro Signore e che è molto urgente, qui si legge, è molto urgente rimanere allerta, attento, vigilanti. E vado a leggere, io, come questa rivista sta in spagnolo, io vado a vedere questa rivista nel CD-ROM che io avevo qui della Società Torre di Guardia Italiano e vado a leggere a tutti voi la pagina 14 e 15, queste due pagine vado a leggere e così io vado a dimostrare a tutti voi come la società Torre di Guardia molto furba ti porta a te dandoti così una serie di date dei successi del passato, di date del passato, per portare a tutti voi all'anno della fine del mondo che noi stiamo aspettando.
io vado a dimostrare questo. Io so che voi siete gente intelligente e che voi capirai quello che io stesso ho capito, che come la società molto furba ti porta a te a capire che la fine del mondo sarà per il 2034. 2034, cioè che resta ancora 22 anni per la fine del mondo. Io vado a leggere a tutti voi per provare che questo è così. Io avevo qui il CD-ROM della società Torre di Guardia e dice così, questa è la pagina 14, stiamo parlando della Torre di Guardia del 15 di dicembre del 2003, e recita come segue. È più urgente che mai essere vigilanti. Siate vigilanti dunque perché non sapete in quale giorno verrà il vostro Signore. Matteo 24, 42. La guerra ha influito sul XX secolo più di qualsiasi altra cosa, dice lo scrittore Bill Emmott, pur ammettendo che il peso delle guerre e della violenza si è sempre sentito nel corso della storia. Aggiunge, il XX secolo non è stato diverso dagli altri per natura, ma per gravità. È stato il primo secolo a vedere un conflitto di portata veramente globale e, come a ribadire il punto, ha visto non uno ma due conflitti mondiali. E segue così nel paragrafo 2 di questa pagina 14, che recita come segue: Gesù Cristo predice che sarebbe sorta nazione contro nazione e regno contro regno. Questo tipo di guerra, tuttavia, è soltanto un aspetto del segno della presenza di Cristo e del termine del sistema di cose. In questa grande profezia Gesù menzionò anche carestie, pestilenze e terremoti. Matteo 24, 3, 7 all'8, Luca 21, versi 6, 7, 10 e 11. E queste calamità sono diventate più estese e più gravi sotto molti aspetti. C'è tanta cattiveria, come dimostra l'atteggiamento dell'uomo verso Dio e verso il prossimo. Lo sfaccello morale e l'aumento della criminalità e della violenza sono evidenti, dice questa rivista. Gli uomini sono diventati amanti del denaro anziché amanti di Dio e sono sempre alla ricerca del piacere. Tutto questo prova che viviamo in tempi difficili. Seconda Timoteo, capitolo 3, versi 1 al 5, nel paragrafo 3 recita come segue, e qui stiamo andando in avanti per arrivare al punto che io vado a dimostrare. Nel 3 recita come segue: cosa pensate del peggiorare delle condizioni umane? Molti sono indifferenti o addirittura insensibili davanti agli angoscianti avvenimenti odierni. Gli intellettuali e i potenti della terra non capiscono il significato dei segni dei tempi, né i capi religiosi ne hanno fornito la debita guida in proposito. Matteo 16, versi 1 al 3. Gesù invece esortò i suoi seguaci: siate vigilanti dunque, perché non sapete in quale giorno verrà il vostro Signore. Matteo 24, 42. Gesù ci incoraggia a essere vigilanti di continuo. Per essere vigilanti dobbiamo stare svegli. A tal fine non basta riconoscere che viviamo negli ultimi giorni e che i tempi sono difficili. Dobbiamo essere fermamente convinti che la fine di ogni cosa si è avvicinata. Prima di Pietro, capitolo 4, verso 7. Solo in tal caso vigileremmo
con un senso di urgenza. Quindi la domanda su cui dobbiamo riflettere è: cosa ci aiuterà a rafforzare la nostra convinzione che la fine è vicina? Nel paragrafo 4 recita come segue: consideriamo le condizioni esistenti nel periodo, questo è importante, che stiamo entrando alla parte che io voglio trattare con tutti voi, su questo assunto dell'anno 2034 come la data della fine del mondo. E dice così: consideriamo le condizioni esistenti nel periodo che precedette un avvenimento unico nella storia umana, il grande diluvio dei giorni di Noè. La gente era così malvagia che Giova si addolorò nel suo cuore, infatti disse: cancellerò gli uomini che ho creato dalla superficie del suolo, Genesi 6, versi 6 al 7, e ciò che fece, facendo un parallelo fra quel tempo e il nostro Gesù, disse: come furono i giorni, e qui c'è il punto importantissimo, ascoltiate, come furono i giorni di Noè, così sarà la presenza del figlio dell'uomo, Matteo 24:37. Nel paragrafo 5 la società dice come segue: è ragionevole supporre che Geova provi per il mondo attuale gli stessi sentimenti che provò per il mondo antediluviano, dato che pose fine al mondo impio dei giorni di Noè, distruggerà senza altro anche il mondo malvagio di oggi. Capire bene le somiglianze, qui sta il punto importante. Questo, ascoltiate questa parte. Capire bene le somiglianze che ci sono fra quel tempo passato e il nostro dovrebbero rafforzare la nostra convinzione che la fine del mondo attuale è vicina. Quali sono queste somiglianze con il tempo di Noè? Sta facendo un parallelo con il tempo di Noè e qui si domanda quali sono queste somiglianze. Dice, ce ne sono almeno 5. La prima è che l'avvertimento della futura distruzione è espresso in termini precisi. E dopo si legge nel subtitolo avvertito di cose non ancora viste. Nel paragrafo 6 recita come segue, e qui stiamo avvicinando al punto che prende l'anno 2034, e dice il 6: ai giorni di Noè Giova dichiarò: il mio spirito non agirà certo indefinitamente verso l'uomo, in quanto egli è anche carne, pertanto i suoi giorni dovranno ammontonare a 120 anni. Ripeto questo: pertanto i suoi giorni dovranno ammontare a 120 anni. Genesi 6, verso 3. L'emanazione di questo decreto divino nel 2490 AEV segnò l'inizio della fine di quel mondo impio. Pensate cosa significava per le persone di allora. Solo 120 anni ancora e Geova avrebbe portato. Questo è il punto. Ti sta dicendo che solo 120 anni ancora e Geova avrebbe portato il diluvio di acque sulla terra per ridurre in rovina ogni carne in cui è attiva la forza della vita di sotto i cieli. Genesi 6, 17. Sta parlando che aveva passato 120 anni fino quando aveva cominciato l'emanazione di questo decreto divino nel 2490 AEV, fino a quando ha cominciato il segno dell'inizio della fine di quel mondo impio, e che soltanto aveva
passato 120 anni fino a quando aveva arrivato il diluvio e che in tempi moderni di oggi questo lo stesso successo come nei tempi del tempo di Noè accadrebbe lo stesso nel presente tempo, 120 anni. E la società dice che Noè fu avvertito della futura catastrofe con decenni di anticipo e usò saggiamente il tempo per prepararsi a sopravvivere a essa. Dopo aver ricevuto divino avvertimento di cose non ancora viste, dice l'Apostolo Paolo, Noè mostrò santo timore e costruì un'arca per la salvezza della sua casa. Ebrei 11:7. Che dire di noi? A chi dice, che dire di noi? Sono passati circa 90 anni, dice così, ascoltate, sono passati 90 anni da che nel 1914 iniziarono gli ultimi giorni di questo sistema di cose. Questo è il punto importante. La società nel 2003, che è la data di questa rivista, dice che già ha passato 90 anni fino a quando nel 1914 si iniziarono gli ultimi giorni di questo sistema di cose. Perché parla di 90 anni? Perché dice ha passato già 90 anni da che nel 1914 si iniziarono gli ultimi giorni di questo sistema di cose? Perché la società vuole che tu capisci che nel 2003, facendo un calcolo di 120 anni come aveva passati nei tempi di Noè, avevano passati 120 anni fino a quando si aveva emanato il decreto divino nel 2490 AEV, fino a quando arrivò il diluvio e aveva ammazzato tutti, avevano passato 120 anni e come la società dice che Gesù aveva detto che Matteo 24:37 che Gesù disse come furono i giorni di Noè, così sarà la presenza del figlio dell'uomo. E così la società in questo articolo che abbiamo letto, fa lo stesso calcolo di 120 anni e dice la società che questo inizio dell'avvertimento di 120 anni aveva cominciato, cioè che il decreto divino degli ultimi giorni aveva cominciato nel 1914 e come nel passato di tempi di Noè avevano passato 120 anni fino a quando arrivò il diluvio finalmente, la società lo porta al presente e dice che l'inizio, gli ultimi giorni, aveva cominciato nel 1914 e che in quel momento era equivalente a dire il decreto divino nel passato quando Geova aveva annunciato la distruzione della gente malvagi del tempo di Noè nel 2490 e soltanto aveva passato 120 anni quando aveva finalmente arrivato il diluvio. Ma la società dice che questo decreto divino degli ultimi giorni, in presente tempo, aveva cominciato nel 1914 e la società dice che già sono passati 90 anni. Perché dice 90 anni qui? 90 anni di che? Di 120 anni. E che soltanto, questo è del 2003, ricordate che questa rivista è del 2003, la società dice, restando 120 anni all'anno 1914, se noi facciamo una resta dell'anno 2003 e mettiamo 1914, giustamente hanno passato questi 90 anni e questo vuole dire che ancora rimane 30 anni di più
per cumplire questi 120 anni, che era l'equivalente del passato quando Giova aveva portato il diluvio di acqua sulla terra per ridurre in rovina ogni carne cui è attiva la forza della vita di sotto i cieli, e questo aveva solo passato 120 anni, e così la società ti fa pensare e vuole la società che tu pensi che già ha passato 90 anni di 120 anni che deve adempiersi per arrivare alla fine del mondo nel presente tempo. Perché, come ho detto, la società dice, prende il testo di Matteo 24:37 che parla che come furono i giorni di Noè, così sarà la presenza del figlio dell'uomo per il futuro, e parla che nel tempo di Noè aveva passato 120 anni fino a quando si aveva dato il decreto divino del diluvio, e aveva soltanto passato 120 anni quando finalmente arrivò il diluvio e aveva ridotto in rovina ogni carne in quel tempo. E questo 120 anni anche sarebbero messo nel presente tempo per calcolare la fine del mondo, e che questi ultimi giorni avevano cominciato nel 1914, e se noi li mettiamo 120 anni al 1914 si arriva al 2034, cioè che nel 2003 già aveva passato 90 anni, come si legge qua del paragrafo 7, e così la società Torre di Guardia, senza mettere la data, ti fa a te, amico testimone di Geova, riflettere che manca soltanto pochi anni per arrivare all'anno 2034. E io invito tutti voi che legano questa rivista nel paragrafo 6 e 7 delle pagine 15 di questa rivista. Voi potete capire come la società Torre Guardia ti porta alla data della fine del mondo, dicendo che già sono passati circa 90 anni, e questo fu nel 2003. Oggi sono passati circa 99 anni, indubbiamente. Se noi portiamo questo articolo nel 2012, che siamo ora, e facciamo una resta del 1914, che aveva cominciato gli ultimi giorni, le mettiamo una resta di 2012, siamo giustamente 99 anni, sono già passati fino a quando si iniziarono gli ultimi giorni di questo sistema di cose, e questo vuole dire che soltanto resta 22 anni di più per la fine del mondo. E questo è una realtà. Io invito tutti voi a leggere questa rivista, e potrai vedere come la società Torre di Guardia lancia il sasso e nasconde la mano e fissa la data della fine del mondo per 2034, e voi lo potete leggere sul CD-ROM. Bueno, questo è tutto lo che io volevo dire a tutti voi, vi lascio e buonanotte.